A Eleonora, mia figlia. Mi ritrovo spesso a scavare nei miei ricordi, più hardwee e nascosti, e squarciando il velo di cui sono coperti mi scopro ora assassino di questo tempo. L'affanno che pago per trovare di me il meglio mi strema. Quindi mi perdo, come se la caccia di ciò fosse vana, eterna, inutile. Poi ti guardo dormire, e scopro attraverso te che sogni la mia parte divina, che è in tutti, che io adesso ho trovato. Moltiplicando la mia carne ho potuto anche io sentire il suo soffio. Dunque sei qui, e non più mi affanno, nessun'arma da imbracciare per la caccia, dita non più sanguinanti per scavare. Ti svegli, e attraverso i tuoi occhi si riflette la mia essenza, l'anima mia. Assonnata mi guardi, e io, io finalmente posso dormire.